è questo? Faccio ok. È uguale, vero? Grazie. Approfitto di questo video che vi ho già comunque fatto vedere sul mio Instagram, link in descrizione, per dirvi che io lavoro anche su commissione. Al momento ovviamente questa non è la mia prima commissione che faccio e non è neanche da pagare perché è una commissione che ho fatto io col cuore. Io ho già parlato di questo discorso del fatto che a volte posso anche fare disegni gratis se serve di farlo, ma comunque di solito io faccio commissioni e solitamente i prezzi sono variabili in base al lavoro che devo fare e all'ampiezza e al materiale che devo usufruire. Quindi di conseguenza, se volete informazioni in più sulle commissioni o comunque contattarmi, qui potete farlo sotto in descrizione oppure nella direct di Instagram o nei mail. Salve.